Buonasera e bentrovati all'appuntamento con l'informazione su Telefriuli. L'estate è finalmente arrivata e i turisti, nuovamente liberi di spostarsi dopo l'emergenza Covid, stanno già affollando nuovamente le spiagge della nostra regione. Lignano è pronta ad accoglierli, lo ha ribadito il sindaco Luca Fanotto oggi all'inaugurazione della stagione balneare 2021. La stagione balneare 2021 di Lignano Sabbiadoro è stata ufficialmente inaugurata questa mattina alla Terrazza Mare, alla presenza del sindaco Luca Fanotto, dell'assessore regionale al turismo Sergio Bini, del presidente di Lignano Sabbiadoro Gestioni Emanuele Rodeano. Diverse le autorità presenti nella sala che si estende sul mare, dove è tradizione dare il fischio d'inizio all'estate della località balneare friulana. Sarà una stagione buona, a mio avviso, perché i presupposti ci sono tutti, le prenotazioni sono in crescita, soprattutto nei mesi di luglio e di agosto. C'è una grande voglia di fare vacanze, di farla al mare, perché insomma forse c'è anche la necessità di uscire da un periodo di costrizione e di limitazione della libertà. Abbiamo di fronte ai nostri occhi una spiaggia gremitissima, gli ombrelloni pieni in ogni ordine di posto. Nelle interlocuzioni che ho avuto con operatori economici mi parlano e mi dicono è sold out addirittura per diverse settimane. Cioè, che dire, siamo ripartiti alla grande. Tutto sta andando nel migliore dei modi, i numeri ci sono, solo per citarne così a titolo indicativo, il sito online ieri di Lignano Sabbiadoro Gestioni ha avuto 800 accessi che si sono tradotti in 500 prenotazioni, sono numeri di tutto rispetto. Rimaniamo a Lignano perché nel nuovo hub allestito nella palestra comunale il 22 e 23 giugno circa 1000 turisti potranno ricevere la prima o la seconda dose di vaccino. Lo ha annunciato il vicepresidente con delega alla salute Riccardo Riccardi. Non ci si ferma a Lignano, ha annunciato Riccardi all'ANSA. Avvieremo la campagna vaccinale anche a Grado e sempre con un occhio di riguardo alle realtà turistiche, a Tarvisio con soluzioni mirate anche ad altre località della montagna friulana. Oggi in Friuli Venezia Giulia su 1678 tamponi molecolari sono stati rilevati 8 nuovi contagi, uno dei quali riguarda un migrante richiedente asilo a Trieste, con una percentuale di positività dello 0,48%. Sono inoltre 1406 i test rapidi antigenici realizzati, dai quali sono stati rilevati 3 casi di contagio, lo 0,21%. Nella giornata odierna non si registrano decessi, i ricoveri nelle terapie intensive sono 4, mentre quelli negli altri reparti scendono a 8. I decessi complessivamente ammontano a 3.794, i totalmente guariti sono 93.347, i clinicamente guariti 5.639, mentre quelli in isolamento scendono a 4.577. Dall'inizio della pandemia in Friuli Venezia Giulia sono risultate positive complessivamente 107.369 persone. Passiamo alla cronaca. Primi sequestri in spiaggia a Lignano Sabbiadoro da parte degli agenti della polizia locale della cittadina balneare guidati dal comandante Alberto Adami. Oltre a sorvegliare l'arenile per garantire ai bagnanti la tranquillità e a invitare a rispettare le disposizioni anti-Covid, non manca la tutela dei commercianti onesti con controlli sugli abusivi. Nelle ultime ore sono stati sequestrati diversi teli da spiaggia, parei, braccialetti e cinture proposte ai turisti da persone senza licenza per questo tipo di attività commerciale. 2 interventi di soccorso hanno interessato la tarda mattinata e il primo pomeriggio le squadre di Forni di Sopra e Forni a Voltri. Nella tarda mattinata a Forni di Sopra una donna del 1956 si è smarrita a quota 1200 metri. Il marito ha chiamato i soccorsi, resi difficoltosi anche dalla scarsa copertura telefonica nella zona. L'hanno cercata 3 squadre con 6 tecnici del soccorso alpino, un'unità cinofila e i soccorritori della Guardia di Finanza e dei vigili del fuoco volontari del posto. La signora è stata individuata grazie ai richiami a voce, era spaesata e agitata ma non presentava problemi di tipo sanitario. Il secondo intervento si è svolto quasi contestualmente in Val Pesarina, dove una signora del 1957 di Tricesimo è caduta procurandosi una probabile lussazione alla spalla. Sul posto la Sores ha inviato l'elisoccorso sanitario regionale e anche le squadre di terra dalle stazioni di Forni a Voltri. La donna, molto dolorante, è stata stabilizzata dall'equipe sanitaria dell'elisoccorso e portata poi all'ospedale di Tolmezzo. A Cimano un parapendio è caduto sul tetto di una casa, per fortuna l'incidente non ha avuto gravi conseguenze per il protagonista dell'episodio che è comunque stato accompagnato dall'ambulanza del 118 a San Daniele. Sul posto sono accorsi i vigili del fuoco volontari di San Daniele.
Inaugurato a Gemona il Cammino di Sant'Antonio, il percorso ideale che collega la località friulana alla Basilica del Santo a Padova e si ricongiunge con Capomilazzo in Sicilia. Valorizzare i cammini, la riproposizione dei percorsi della fede anticamente affrontati dai pellegrini per raggiungere luoghi e testimonianze del culto religioso, per creare nuove occasioni di promozione del territorio attraverso una forma di turismo lento e consapevole che tenda a far riscoprire ed esaltare le peculiarità presenti nelle aree interessate. È quanto è stato evidenziato all'inaugurazione del Cammino di Sant'Antonio, il percorso ideale che collega Gemona del Friuli alla Basilica del Santo, a Padova, e si ricongiunge con Capomilazzo, in Sicilia, il luogo quest'ultimo dove il santo, come si racconta, approdò dopo un naufragio nel rientro dal Marocco per poi proseguire fino alla città veneta nel suo viaggio volto a diffondere la fede. Un ulteriore tassello che noi come Regione Friuli Venezia Giulia, che Promoturismo ha messo e metterà a disposizione dei potenziali turisti, un'offerta già ricca. Noi abbiamo già dei cammini molto importanti e riconosciuti, il Cammino Celeste, le Pievi della Carnia, le chiesette delle Valli del Natisone, San Cristoforo, insomma la Romea Strata passa comunque da ste parti, una forma di turismo che è cresciuta in maniera prepotente in questi ultimi anni. Anche lo scorso anno, nonostante la pandemia, abbiamo dato dei segnali molto importanti. È un'occasione meravigliosa per tutta la regione e non solo, perché Gemona oggi dà effettivamente l'inizio ad un percorso che è frutto di un lavoro di più di 2 anni, dove abbiamo investito in modo importante, grazie alle risorse messe anche dalla regione, sulla rete dei cammini. È ovviamente un'occasione di rilancio turistico dopo questa fase di grande difficoltà legata alla pandemia, di riscoperta delle periferie, di riscoperta della cultura e del sacro, di tutto ciò che è particolare nella nostra regione, che appunto trova le radici oggi in questa meravigliosa inaugurazione, visto che la nostra chiesa, il Santuario di Sant'Antonio, è il più antico santuario a livello mondiale dedicato al santo. Un'ottantina di ragazzi della prima e seconda classe della scuola media Bellavitis di Udine sono stati protagonisti della pubblicazione Generazione Bellavitis della storica rivista di cultura La Panarie. I ragazzi hanno così potuto vestire i panni dei giornalisti. Sentiamo. La storica rivista friulana di cultura La Panarie entra nel mondo della scuola attraverso una singolare iniziativa che vede protagonisti i ragazzi della scuola media Bellavitis di Udine. Grazie ad essi, che per una volta hanno assunto i panni del giornalista, la redazione della Panarie, rappresentata dal direttore Vittorio Zanon e dal responsabile del progetto Stefano Stefanutti, ha dato alle stampe un'insolita pubblicazione ricca di interessanti articoli che è stata recentemente presentata al pubblico nell'auditorium dell'istituto. In copertina il nome della rivista, Generazione Bellavitis, evidenzia graficamente i contenuti dei servizi, parte dei quali sono stati composti in piena pandemia. Nelle pagine interne i temi sviluppati dai ragazzi toccano diversi argomenti di attualità, in un crescendo di notizie e curiosità in cui la multiculturalità esprime un ruolo di primo piano. La rivista è frutto del progetto di redazione scolastica La Panarie a scuola e ha coinvolto un'ottantina di ragazzi di prima e seconda media che in questi mesi hanno analizzato come si costruiscono le notizie, ma soprattutto si sono cimentati nella raccolta delle fonti e nella scrittura degli articoli. Il risultato di questi mesi di lavoro non è un semplice giornalino, ma una vera e propria rivista dalla grafica accattivante. I contenuti affrontati dai ragazzi sono molti e interessanti. Spiccano i capitoli sul ciberbullismo e i problemi legati ai social, e non poteva mancare naturalmente Dante. Hanno partecipato all'evento Giuseppe Morandini, presidente della Fondazione Friuli, che ha sostenuto l'iniziativa, l'assessore all'istruzione del comune di Udine Elisa Battaglia, come delegata del sindaco, Cristina Marsili, recentemente nominata direttrice della biblioteca Ioppi, assieme a Tiziana Danna, responsabile per la sezione ragazzi. Tutti hanno sottolineato con entusiasmo l'alta qualità del lavoro degli studenti, auspicando una prosecuzione del progetto anche nei prossimi anni scolastici. Riunirà in un unico complesso moderno e sicuro le scuole delle 7 frazioni di San Giorgio della Richinvelda. Si tratta del nascente plesso educativo De Amicis, che sarà realizzato in più step senza interrompere l'attività didattica, grazie a un contributo della Regione di 3,2 milioni di euro.
Uno dei primi pensieri che un amministratore comunale deve avere è quello di avere strutture efficienti, in particolare sul settore dell'istruzione. Ed è per questo che abbiamo provveduto ad una ricognizione dello stato di salute del nostro plesso scolastico e grazie all'ufficio tecnico abbiamo presentato poi al servizio edilizia scolastica della Regione una domanda di contributo. Il regalo più bello è stato quello di ricevere la lettera da parte dell'amministrazione regionale che finanzia il primo degli step che vanno a realizzare la nuova scuola e quindi la scuola primaria De Amicis. Un contributo di 3.200.000 euro che ci permetterà di costruire nell'attuale giardino del plesso scolastico una scuola nuova, funzionale, con spazi adeguati a quello che è il modo di fare istruzione oggi. Abbiamo concordato già con le famiglie e con le scuole quella che sarà la nostra scuola De Amicis del futuro. Sarà costruita in più step senza interrompere le normali attività didattiche che verranno svolte all'interno di quello che è il nostro plesso scolastico, che raggruppa tutte e 7 le frazioni del nostro territorio. Un risultato importante che guarda al futuro, perché anche se la decrescita delle natalità anche nel nostro comune si fa sentire, noi dobbiamo comunque pensare a dare alle generazioni future uno spazio che li accolga in maniera sicura ma allo stesso tempo in maniera sostenibile che guardi al rispetto dell'ambiente. Questa sarà la nuova scuola De Amicis a San Giorgio della Richinvelda. E apriamo adesso la pagina sportiva con Stefano Pillastrini, coach della Web Gesteco Cividale, che ha presentato la sfida contro Fabriano valida per gara 1 della finale playoff di Serie B di basket. Sfida che potrete seguire questa sera a partire dalle 22:30 su Telefriuli. Veniamo da una stagione lunga e impegnativa, ma anche che ci ha dato grandi soddisfazioni, quindi abbiamo tutta l'energia che serve per fare una finale nel migliore dei modi. Fabriano, insomma, diciamo, lo dicevo, prevedibile può starci come aggettivo, perché effettivamente era la squadra che vi aspettavate. Diciamo che era sicuramente la favorita, però per come sono andate le cose a un certo punto sembrava che fosse molto più probabile San Vendemiano, ma insomma sono stati bravi a ribaltare delle situazioni complicate, una squadra fortissima, anche con valori forti, perché quando rientri da uno 0-2, rientri delle partite da -20 nel punteggio, insomma vuol dire che hai delle qualità e quindi dovremo fare una serie straordinaria per essere competitivi. È una gara a sé, mi spiego, Fabriano l'avete già affrontata, però in finale cambia tutto? Sì, sicuramente, le partite partono tutte 0-0, ma non solo in finale nel senso della serie finale, ma anche di partita in partita. Le partite nei playoff fanno storia a sé, bisogna azzerare ogni volta, bisogna riciclarsi dopo ogni partita e ogni partita è a sé stante. Sicuramente vogliamo fare le migliori partite dell'anno, tutto l'anno stiamo ricercando miglioramenti, stiamo ricercando di essere ogni settimana più bravi, sempre che la migliore partita deve essere la prossima e non quella che hai già giocato. E quindi abbiamo un'occasione, sicuramente vinceremo la serie se faremo meglio di come abbiamo fatto finora, perché sicuramente incontreremo la squadra più forte che abbiamo incontrato finora. Ed è stata presentata ufficialmente nel Teatro Comunale di Gradisca di Sonzo la 17ª edizione del Torneo delle Nazioni di Calcio Under 16, in programma dal 21 al 27 giugno. Si tratta della prima manifestazione giovanile internazionale al mondo post, si spera, lockdown globale, primo evento sportivo di preminente interesse nazionale a non essere affidato direttamente ad una federazione. E perlomeno a queste latitudini, primo torneo green. Addio alla fornitura di ben 20.000 bottigliette di plastica durante le gare, si passa ai maxi dosatori. Addio a brochure pubblicitarie di carta e plastica, tutti i gadget d'ora in poi saranno in materiale riciclato. 4 le squadre in gara, ma viste le oggettive difficoltà organizzative è come se fossero le 28 di sempre, spiega Nicola Tommasini, presidente del comitato organizzatore. Al via le nazionali maschili Russia, Macedonia del Nord, Albania e Slovenia. Più avanti, se la situazione sanitaria lo permetterà, verranno recuperati il torneo femminile e quello di futsal. Match aperti al pubblico, capienza del 25% e non con più di 1.000 spettatori. Io vi ricordo ancora l'appuntamento con la partita della Web Gesteco questa sera alle 22:30 su Telefriuli e nel frattempo vi auguro una buona serata.